Immagina di firmare un contratto da italiana con la casa discografica di Drake, The Weeknd, Nicki Minaj e perdere tutto nel giro di un anno. Scappare in America è l'unico modo per prepararti all'Italia, un paese con troppi pregiudizi. Studi e scrivi in inglese, aiutando il tuo alter ego, Rose Villain, a nascere e crescere nelle strade di New York. Dove potrebbe mai arrivare un'italiana che canta in inglese? Salmo è il primo che si accorge di te. Ti firma, ma sei troppo acerba per sfondare. Credi che l'Italia non ti capisca? O forse non sei semplicemente abbastanza? Perdi tua madre poco tempo dopo. Insieme al lutto, devi cercare di realizzare un sogno che sembra non accendersi mai. Alle discografiche piaci, tre firme in tre paesi diversi, Italia, Germania e poi Stati Uniti, con Republic. Forse il tuo errore più grande. È una guerra infinita, non c'è comunicazione, vieni emarginata e il tuo sogno sembra sgretolarsi. Da lì smetti di cantare in inglese. L'unico modo per farcela era abbattere il muro di un paese che non ti ha mai capita e che ti ha sempre voluta tenere fuori, ma che fortunatamente non c'è più riuscito.